Una giara nell'ocra nasce, vino in lei nel tempo pasce, recidi il fiore del sapere, nel fosso lascia ogni piacere. Vorrei che gli altri ascoltassero la voce del mio silenzio, che da troppo tempo urla in me. Vorrei fermare l'assordante suo richiamo, lasciando solo soffi di malinconia. Urla anche tu, mare, che io non posso le tue storie ascoltare. Lascia che onde di tempesta incrocino ancora gli spenti occhi miei, e acque geleranno i pensieri, e rocce parleranno le bianche spume, e torrenti di lacrime invaderanno l'Eden del tempo perso. Mi persi nei tuoi flutti, dei gorghi fui prigioniero, e nello statico giro del tuono divenni sordo al sorriso del mondo. Trovai la calma nei fondali dell'oblio, nacqui e morì nello stesso istante, quando la vita nella contesa inizia solitaria la sua discesa. Discesi nell'inferno dell'anima, scolpì le mie colpe nei rossi coralli, nelle conchiglie delle veggenze, nei granelli delle idiozie. Ascoltami ancora, perso grecale, e le mie ferite rendevi vive. Ascoltami piangere nelle notti d'Orione, quando l'inverno sferza dentro di me. Ascolta il mio ultimo lamento, che mai illuderai più. Mai tralasciai amore, e seppur in defessa forma scrissi pergamene nel suo nome. Io ti cerco nelle mie indulgenze, ti invoco nelle accese demenze, ma più posso udire il suono dei violini, il sibilo del tuo richiamo. Chiamami ancora e ancora, per 100, per 1000 anni. Chiamami e io risponderò, sussurrando nella selvaggia mimosa il morente verso della vita. Una giara nell'ocra nasce, un chiodo nel muro diviene all'acqua morente. Nessuno alla vita resta indifferente, un crepuscolo sarà nato nello specchio del tuo passato. Volta della faccia alla terra, e nera morte non più la falce sferra. Possedevo una giara d'oro colma, ed essa silente seguì me dalla prestabilita tomba.